E' primavera, svegliatevi bambine, alle cascine messe d'aprile fai il rubacuo. E' primavera, svegliatevi bambine, alle cascine messe d'aprile fai il rubacuo. E' primavera, svegliatevi bambine, alle cascine messe d'aprile fai il rubacuo. Io sarei più di una modella, tutti gli artisti hanno una loro ispiratrix. Adesso che l'ha accarezzata lei sembra più viva. Mi raccomando, non l'accarezzi più, sennò quella cammina e viene di sotto. Ciao, grullo. L'ha vista? L'ho vista. L'ha sentita? L'ho sentita. Grullo, a me. Li piacerebbe una bella bistecca alla Fiorentina? Molto. Anche a me, ma purtroppo il macellaio ha chiuso il credito. Ma la partita è quando comincia? C'è ancora tempo, questa è una gara nata quando gli uomini avevano meno fretta di ore. E già, ora invece ce ne sono di quelli che corrono troppo. Ma io parlo dell'amore unico, del grande amore che è capace di travolgere un'esistenza. Ma che razza di libri ti fa leggere tua sorella? Dell'amore che può schiantare una vita e reciderla come lo stelo di un... Ah, was soll denn das sein? Ich will mich hier ausruhen! Forza, forza! Che l'ha visti verdi! Ma mi faccia il favore coi suoi verdi! Verdi sì, ma per la stizza! E su, bianchi! No, mi scusi, signor Conte, bianchi sì, ma di paura! Penta giù questa mano! Ma poi un giorno prenderai il volo con una ronda. Ho paura di quel giorno. Ho paura di perderla. Le rondini tornano. Lo ami molto, vero? Fino a non credere alla mia felicità. E non cerchi di darmi delle lezioni d'educazione quando poi lei si comporta come... Ma cosa ne sa di come mi comporto io? Lo so benissimo. Una viene dall'America e per chi ha i soldi porta via gli uomini delle altre. Ma lei è pazza. Se sono pazza è perché lei mi ha fatto impazzire. Sei felice? Come non lo sono mai stata. Peccato che questo momento non possa durare eternamente. Senta, vuol farmi un favore? Mi saluti, Firenze. Anzi, mi porti un bacio per me, vuole? Anzi, mi porti un bacio per me, vuole? Anzi, mi porti un bacio per me, vuole? È facile. Me le provo. Anzi, mi porti un bacio per me, vuole? Anzi, mi porti un bacio per me, vuole? Anzi. Grazie.